prossimo pezzo è una canzone che ho scritto dedicandola a tutte le... Scusate, metto le mani così, ma non vedo più veramente niente, cioè perché c'è un sacco di gente qua e parlo verso, non so, le mattonelle. E è una canzone che ho dedicato a una situazione che è un po' particolare. Io sono nato e cresciuto in un quartiere come si chiama Monteverde e frequentavo una parrocchia. Conoscete Monteverde? Siete Monteverde? Chi c'è di Monteverde? No, pochissimi qua. E praticamente io ho fatto anche un po' di, sai, quelle cose di quel catechismo, queste cose brutte che fanno parte della vita delle persone, tra cui anche il chierichetto. C'era questo prete della zona che era un abilissimo predicatore, nonché uno di questi trentenni che aveva sentito la chiamata del Signore e decideva di raccogliere giovani, insomma era uno che per il quartiere aveva, insomma, un certo peso. Fino a che non conoscevo questa ragazza che era una di quelle che faceva quel mestiere antico, il più antico dei mestieri, diciamo, una mignotta. E niente, capitava che questo prete continuamente andasse a predicare a casa di questa ragazza. Ovviamente la gente diceva: ma che va a fare? Tutti: no, vabbè, va a predicare la parola del Signore. Don Andrea è uno bravo, Don Andrea è uno gagliardo. Morale della favola: dopo 2 anni lui si è spretato e si sono sposati. E questa canzone mi ha fatto pensare a una cosa: quanto poi l'essere ben pensanti o mal pensanti possa influire su quello che è un vero sentimento, perché questi stanno insieme, sono sposati in comune, hanno figli. E sarà che sono un sognatore, uno che difende l'amore in ogni sua forma, ma io non ci ho trovato niente di male. Però ho dovuto necessariamente scrivere una canzone su questa faccenda. È un dialogo tra lui, prete, anzi tra lei, ignota, e lui, prete, in preda a questo, diciamo, tormento interno. Il pezzo si chiama Il diavolo e l'acqua santa. Sono una che sorride alla gente di strada, sono una che sorride male che vada, sono la donna del mistero, lavoro solo in nero, santità capirà. Come faccio col fornaio, come faccio col postino, così come il presidente, come con lo struzzino. Io regalo del piacere, nessuno mi può avere, il cuore è solamente l'imprevisto del mestiere. Sono uno che cammina fra la gente di strada, sono servo del Signore, ovunque vada, sono l'uomo del mistero, sono vestito di nero, santità perdonerà i peccati del fornaio, i peccati del postino, sedere, se mai verrà a sapere che i vizi della carne hanno corrotto il mio mestiere.
strade, ora lui la tiene per mano, ovunque lei vada e non ne fa più mistero, non veste più di nero, santità, lei capirà. Parole non ci indurre in tentazione, e adesso rido più forte e non scendono le lacrime, forse Dio apre le porte a queste. Grazie. Grazie ragazzi, è molto freddo, ho fatto il figo mettendomi così con la camicetta a collo aperto e ho sbagliato proprio, cioè, tutto.